E dovete vedere com'è bella questa azione, perché il Napoli rallenta, invece di attaccare Furioso, torna indietro, fa un po' di possesso a pal, li fai girare un po' a vuoto e quando si verticalizza, lo botca, si creano gli spazi, che bellezza, meno male. Dai amici bellini, Gaetano ha ingannato un buffo che è qualcosa di straordinario, dai, formazione presa, Spinazzola ce l'ha fatta, quindi abbiamo preso 11 su 11 come la simulazione, speriamo, perché poi già sapete, subito il fallo su, ma la dovete ammonire però, anche al primo secondo, non è possibile. Dai dietro, così, non si può fare, bravo, uh, primo diretto, ma siamo sentiti, fischi e sta accendo perché, bravo Lukaku, dai, dai, vai Spina, angolo, è angolo, non scherzare, uh, Rachman, mamma mia, bravo, bravo Rachman, ma io, occhio, che è questo buco in difesa, piccoli, no, ma no, Meret, il gioco, ma chiamatelo prima, non era così netta, Bravo Lobo, Paulitano, se ne va, aiuto, bravo, qua, ah, Meret sta lanciando molto su Lukaku perché giustamente, come vedete, la mantiene. È bene avere una, una seconda possibilità di uscita che non sia da dietro, beh, aiuto Gaetano, aiuto, bravo Lobo, ue, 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 bravo, buongiorno! Bravo, bravissimo, e bravo Lobo ancora una volta, ovunque, bravo Lukaku, Lobotca sta giocando sempre di prima e sempre molto verticale, vai Lobo, lo strappo, mmm, è buona, Kamara, uh, Tilo, la Paulitano, la Paulitano, è la stessa roba, è la Lobo! Mazzocchi, Mazzocchi, hai fatto il, il doppio passo, bravo, buongiorno, vai, vai fino in fondo, bene, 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 guarda Lukaku come se lo vedi, è proprio, e non lo puoi spostare. Bella di Lorenzo, uh, spinazzola, uh, fuori gioco, bravo Lobo, contate quante ne sta facendo, vai Lobo, segna, mannaccia, tira, tira fuori! Contate quante volte il passaggio di prima di Lobotca verso Lukaku, veramente studiato! Voglio, eh, è proprio una partita nella partita, Lukaku mina, vai, chissà, segna fuori! No! Lukaku, di Lorenzo, Maronomi, ed è gol, ed è gol, deviata! Uh, di Lorenzo, sì, fatemi rivedere perché la deviazione, bravi! E non ci interessa che è il tocco di Mina perché Lukaku assist La palla andava in porta, non mi interessa Eh, Gaetano, Gaetano è... Umaron Meret Bravo Meret Bravo, buongiorno Bravo, Kvara Bravissimo Perso palla con caparbietà ripresa Bravo Quando vedrò una volta Una volta, mi basta una volta Fare alleao quello che ha fatto Kvara qua Ne parliamo Quanti falli che fa il Cagliari, mamma mia Non si può giocare Anghissà, anghissà, questa è una scelta Bravo Scelta del corpo di destra sbagliato Ma adesso stai mettendo strapotere fisico Vai anghissà e quando tiri Nooo Devi tirare fortissimo su quel primo pa Vedo Oriali e la mia giornata migliora Non si capisce cosa diavolo sta succedendo Ma c'è Oriali che ci pensa lui Mi basta questo Vi muovete che io devo andare live A proposito Perché questo video vi è arrivato dopo la live Quindi è andato per recuperare perché è stata interessantissima Poi addirittura sconfitta a tavoli Che sta succedendo? Cosa avete combinato? E dove poteva succedere? A Napoli Succede sempre a Napoli Ti è ripreso, dai Dai Poi approfondiremo Sto partito ce la fanno per lì Bravo Lopo Ma l'ho fatto il sabbataggio proprio come nel videogioco Bravo Lopo Ma zo, ma zo Questa è braccia dietro al cor Bravo, bravo Meret Bravo, bravo Con il retro basso Bravo URAC MANI Attenzione Buongiorno Mamma mia Quel tacchetto non mi convince Bravo Mazzocchi Signori, c'è da soffrire Non è facile Non è chiusa Niente La scritta surgesana Sembra un po' più bassa Dico Eh? Eh? Vedevi notato? Piccoli Meretto Questo è un paratone Paratone È chiaro, no? Che il primo cartellino giallo deve arrivare allo bot Hanno picchiato per tutto Il primo tempo deve arrivare allo bot Bravo, anch'issà Pichete sta pala Sta arrivando anch'issà Vai, vai, qua Bella Politano Vai, spina Ragazzi Questo altruismo Bravo, qua Bravo, buongiorno Che partita È però col destro Calmati Bravo, spina Mamma mia Il tunnel Mettila bene Chi è? No No Mazzocchi Mazzocchi Calmati Meretto Qua dovevi uscire Queste sono le go Ha fatto due parate Proprio eccellenti Qua Devi uscire Perché l'aria piccola È spiovente È tua Devi alluccare Devi uscire Eh, Gaetano Forte, forte Bravo, Mazzocchi Maronami No, no, no Fuori L'Uvumbo Proprio Veramente simulazione Cioè, salta Proprio niente Uh, Polita Gliela dovevi dare A Lukaku E quando gliela dare? Ehi, ohì Se l'ha mandato Luka 51 e 34 No, no, non era In furigio Gliela dovevi dare Prima Bravo Kvara Mamma mia Kvara gli aveva dato Un pallone A Lukaku Che è diventato La caca Che si è inciampato Da solo Sopra No, eh No, eh Buongiorno Si è squagliato A Lukaku Mamma mia Dalla caca Al quasi gol di Gaetano Mamma Rukar Occhio, occhio No, no, no Mina da solo No, doveva essere Fuori gioco Per forza Palo Era fuori gioco Era salito Sì, sì, sì Mamma Rukar Qua ci vogliono 7000 like Perché la tensione È altissima E ci stiamo Però si può dire Ci stiamo veramente Divertendo Divertendo Mertens Ecco quello che ha fatto Ti like Molto bene Vedo un clima sereno Mi fa piacere Allora Dai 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 Toglio troppo spazio Sulla sinistra Loro Perché? Occhio Mamma mia Meretta Mamma mia Questa è la terza parata Sempre meglio Questa la chiamo pure miracolo Sul lupetto proprio Signori Troppe occasioni Per loro Dai Dai Calma Anche se Nessuno te l'ha chiamato L'uomo Bravo Marazzocchi Vai Paco Politano Nessuno vuole tirare in porta Vabbè Vai Lukaku Se non sei in fuorigioco Bravo Tira fortissimo No Ragazzi Dovete tirare in porta Dove sta L'istinto del gol Bravo Rachmani Maronami Marine Atraverso Che sta succedendo Gaetano Vai Lukaku Vai Lukaku Vai qualcuno Lo aiutasse Che Neosimer Che se ne va su lì Bravo Lukaku Fallo di Lukaku Qua lo ammonisce E certo E' così Ragazzi Sottolineo I due gialli del Napoli Sono giusti anche Da regolamento Ma non è possibile Che li danno solo a noi Ha toccato Meret Mamma mia 9 Meret Finora voto 9 Bravo Anghissà Uh La vodka Ci vogliono un po' di forze fresche Antonio Dai Stiamo in grossa sofferenza Bravo Kvara Eh Eh Sì Bravo Lukaku Dai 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 Uh Kvara ancora Guarda Appolitano Che palla Che gli hai No Voglio stare Se è una mutandua No eh No Mutanda No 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 mutanda No Dai Meret Meret In the remain Vedi che quando esci E' capace che se ti sfiorano E fallo per te Ti dà fastidi E ne fa Buongiorno La ruzione Sta per entrare Un'idea Come nella mia simulazione Eh Chissà se esce Chissà Usci la spinazzola Non dico mazzocchi Spinazzola Bravo di Lorenzo Bravo Lukaku Bravo Lukaku Vai Kvara Vai Kvara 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 Scare Sì E dovete vedere Com'è bella Quest'azione Perché il Napoli Rallenta Invece di attaccare Furioso Torna indietro Fa un po' di possesso Palla Li fai girare un po' A vuoto E quando si verticalizza Lo bocca Si creano gli spazi Che bellezza Meno male Lukaku Che bella palla È di esterno Mamma mia Amore mio Non è sul tavango Lukaku Proprio fermo Stanchissimo Aiuto Maronami Kingston Chiamiamolo Kingston Bravo Buongiorno Bravo Ah è uscita Proprio assai Secondo me Vai mazzocchi Vai vai Bravo Dilo Mettila bene Eccolo Uh Scuffette Ah era fuori ciò Uh Pegliate sta palla Che va Bravo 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 Lukaku Yes Ha già perso Tutte i fan da cazzo Possibili Yes Due assist E un gol Kvara Assist E gol Di Lorenzo Vittoria di cinismo Bello comunque Il pressing alto Al settantesimo Non è poco E com'è bello Vedersi Esultare Simeone Entra Scotti Oriali che abbraccia Mcdominy E io mi squaglio 72 24 Eh vedi Lo mette al posto Di che va Signori Lasciate i like Dai Per cortesia Per cortesia Lasciate i like Non vi chiedo altro Ah entra pure Fratam Gilmour L'opo se l'è fatto così E L'ha monito Quindi giustissimo Bravo Mi pensavate Arriva Mcdominy Si siede Angissà E invece no Angissà resta Sta giocando bene Polità È arrivato Neres Gioca Polità Uè ti è asciutto Una cartellina gialla Per mina Stia da sta palla Vai Bravo Simeone Sprazi di bel gioco Del Napoli Annaccio Di Mcdominy Dai dai chissà Non mollare Ti vedo che hai mollato Hai mollato Non ce la fai più Ed è anche comprensibile Non mollare Se no Fu lo rush Dai su Bravo Mcdomina Neves Ma così va a vuoto Va a vuoto O va a vuoto Ecco qua Ah no Perché l'uscita Meret non la deve fare No ragazzi Dai dai Bravo Simeone Il clean sheet Uh è pazzo Mutandua Incagnata ma mutandua Simeone Ma perché non gliela Ma perché non gliela state dando A Neres Mcdominy ha fatto una La caca Bravo Gilmour No veramente Se Neres fosse stato lo zano Arrivavano tutti i messicani Non gliela passano Pavoletti Non fare lo Eh Mcdominy Bravo Buongiorno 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 È confermato Allora C'ho speranza Al fanta calcio Aglio E chi sta nata Si se Neres Ma vi rendete conto Waiu è bellissima sta cosa È la prima volta Che mi rendo conto Perché al fanta Non prendo i giocatori del Napoli Sto male Perché Buongiorno Buongiorno Il caffè È leader È leader Finisce qui Allora Pensavo 3000 like Diventano 4000 Prova di forza del Napoli Con brivido Nel secondo tempo Perché abbiamo rischiato Un pochino Ma le grandi squadre San Saper soffrire Da New York Valerio Fudo è tutto Ne parliamo live Ne abbiamo già parlato Grazie a tutti Grazie a tutti